Musica Il siciliano è solo Basta Susi, Basta Susi, per loro non si deve venire a chiamare i miei nomi quando è venuto a lavorare. E per altri, noi siciliani possiamo essere considerati solo dei malfinossi. Però voi dovete sapere, io vengo da una terra che quando Sofocle gli scriveva le sue tragedie e Demosferi dalle lezioni di oratoria, Gorgia Dalettini scriveva che se qualcosa esiste, noi non potremmo conoscere, ma anche se potessimo conoscere, non potremmo trasmetterlo agli altri. Voi, tutti voi, non eravate neanche nati, mentre noi siciliani eravamo già nati. E come vi direbbe nella sua lingua, la mia gente, vo' auci, tutte vo' auci, è il mio solo noccio ammessato con niente. Grazie a tutti. Grazie, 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 grazie. Speriamo di venire il giro. Buona serata, grazie. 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 Buona serata. Buona serata. Buona serata. Buona serata. Buona serata. Buona serata.